O qui, voi benvenuti a Rosas, ti puoi rilassare insieme e giocare, qui ognuno si riposa. O qui, nella città di Rosas, un posto speciale lo devi provare più di qualsiasi cosa. Un posto per me, per noi, per tutti, ma benvenuti a Rosas. Ok, un suo brano cere magnifico, affondato Rosas è qui già da un po'. Ha mani lucenti e occhi così, no scherzo, ma lui ha i poteri, siamo grati, lo sa. E un bacio gli vorrei tanto dar, ok, ti puoi incantar.